Ti vedo, angelo inconsueto, offerto in dono ai miei giorni sconnessi, comporre il canto libero dei belli. Ti sogno, danzare nuda il convegno di Shiva, ed io ci sono, quieto indizio di giorni migliori. Ti penso, sparsa nel mondo dall'anerito frizzante del volo. Assisto ai tuoi passi per casa, ai tuoi voli lontano, liberi come sorsi nell'olsi, ma stride il manto rappreso del mio respiro stupido che affoga nella voglia di te. Allora un amore semplice guarda i tuoi giorni nuovi e prega il sorriso nascosto di ricomporsi nel cuore.